Gandalf! Denethor è uscito di senno! Sta bruciando vivo Farami! Monta! Svelto! Torna nell'abisso! Torna nel nulla che attende te e il tuo padrone! Non sai riconoscere la morte quando la vedi, vecchio? Resta è la mia ora! Gandalf! Hai fallito! Il mondo degli uomini cadrà! Il mondo degli uomini cadrà! Visto! Grazie a tutti.